Daniele De Corte, presidente della Motostaffetta Friulana, buonasera. Grazie per l'invito a voi. Motostaffetta significativa perché? Perché è coinvolta nel trasporto durante il Giro d'Italia, che in qualche modo è anche la vetrina per il nostro Friuli Venezia Giulia. Cosa farete? Cosa fate? Cosa farete? Come vi siete organizzati e da chi siete stati coinvolti? Certo, senz'altro dopo gli alpini è l'evento di questo omaggio monstre per la nostra regione, c'è il transito del Giro d'Italia con forse la tappa più importante, più impegnativa, dicono decisiva, ma vedremo ciò che accadrà, che è quella che arriverà sul Monte Zoncolan, e poi c'è la ciliegina sulla torta addirittura dell'arrivo del Giro d'Italia a Trieste. Noi siamo stati chiamati da RCS, grazie ai buoni uffici di Enzo Cainero, a dare la solita tra virgolette, nel senso che il terzo anno nelle ultime 3 edizioni in cui è arrivato sullo Zoncolan saremo adibiti al trasporto del personale tecnico durante l'erta finale. Chiaramente questa montagna che è stata soprannominata il Kaiser, la montagna più impegnativa d'Europa, mette a dura prova anche i mezzi meccanici, non solo i corridori, quindi sarà inibito il transito delle ammiraglie delle squadre e saliranno sulle nostre motociclette e cercheremo di fare il nostro meglio. Da appassionato anche o comunque una persona che segue il ciclismo, quali sono le principali difficoltà pure per il personale come voi che andrete a dare manforte a chi è impegnato nel Giro? Per quanto riguarda lo Zoncolan, chiaramente è determinato dalle pendenze che questa montagna in assoluto ha, ed è una salita che non dà un attimo di respiro. Ricordiamo ancora che nell'ultima edizione la Motorai fuse, c'è un'immagine molto significativa che documenta questo, mentre per quanto riguarda le corse ciclistiche sono le cadute in margini ristretti in cui siamo chiamati ad operare, insomma. E dunque ci sono difficoltà anche per il personale, non solo per i ciclisti, bisogna essere preparati e rodati. Ma sì, in effetti è una cosa da non prendere sotto gamba, anche perché noi l'ultima volta che lo Zoncolan è giunto in cima dall'erta di Ovaro abbiamo avuto, ma non è un nostro merito, abbiamo fatto l'assistenza al vincitore, Igor Anton, l'ultimo vincitore. Quindi devo dire che lì non si può sbagliare, per questo motivo noi stiamo impegnati anche grazie al sostegno dell'agenzia turismo FVG, faremo delle prove simulando per quanto possibile le condizioni di gara. E bisogna infatti prepararsi bene. Prospettive per il futuro, altri impegni, appuntamenti? Queste sono le iniziative, cioè il Giro d'Italia non è che chiama ogni giorno, poi continueremo la nostra attività all'interno dell'Axi Ciclismo Friuli nelle corse, diciamo così, dilettantistiche. Mi permetta, se ho ancora 10 secondi, questo fine settimana organizzeremo il meeting delle motostaffette del Friuli Venezia Giulia, in cui consegneremo la medaglia che il Presidente della Repubblica ha voluto concederci. È una manifestazione che affronta i temi legati alla sicurezza stradale dei motociclisti. Guardrale e quant'altro lo terremo a Cervignano al liceo Einstein. Grazie Daniele De Corte, Grazie a voi. Motostaffetta Friulana. E dato che con lei abbiamo parlato, abbiamo citato se non altro anche gli alpini, come sapete c'è stata una lunga diretta sulle nostre emittenti che moltissimi hanno seguito proprio per parlare.
utilità dimostrata tesa alla salvaguardia dei motociclisti. Potete vedere è protetto tutte le zone, lui non riesce a muovere la testa, è protetta la schiena fino al toccige, è protetta la parte anteriore, quindi salviamo anche le costole. Abbiamo la possibilità di riscontrare che effettivamente quello che dite viene poi posto in essere, questo è importante.
corte e coordino la motostafetta friulana, organizzazione di volontariato, promotrice della manifestazione. Di assoluta eccellenza che vedete al lato del palco. Voglio salutare voi studenti. Il precedente ruolo pubblico ricoperto ha notevolmente ammodernato l'infrastruttura stradale regionale, contribuendo al miglioramento della sicurezza e alla diminuzione degli incidenti stradali anche per noi motociclisti. Vi anticipo solo due cose: Giro d'Italia di ciclismo professionisti, la location è il Monte Zoncolan, che tra poco saremo chiamati a riaffrontare. Le condizioni saranno leggermente diverse, c'era il problema della neve, ma mi pare che la provincia sta facendo egregiamente il suo servizio. Magari dopo l'assessore, se vuole fare un accenno anche a questo, perché sono notizie con Gabriele, perché ci è stato vicino fin dal primo momento. Grazie. Per spiegare il senso di questa manifestazione e anche l'entusiasmo con cui ho accolto la proposta del CORT di ospitare dell'educazione alla sicurezza, dell'educazione alla cittadinanza, e che sono incantati dal mito della velocità, della libertà, dell'ebbrezza. Ha però in sé il pericolo a causa di incidente stradale è il più alto tra i motociclisti. I motociclisti sono quelli che rischiano di più la vita sulle strade. Di questi signori che sono come volontari impegnati nella sicurezza stradale hanno più i motori. Sono prodotti sicuramente che regalano un sacco di emozioni, per la ciclosportiva che regalano un sacco di emozioni in pista, non su strada, anche perché ormai i limiti vanno purtroppo e per fortuna rispettati. Appunto la norma di legge per tutte le altre moto, su questo è stato un po', diciamo così, pioniera, nel senso che è una delle prime moto che già dal 2003-2004 aveva già la DS praticamente su. Un saluto ovviamente da parte del Comune di Riva del Carno, ai nostri rappresentanti regionali e provinciali, ovviamente a tutti voi che oggi siete i protagonisti di questa mattinata. Ringrazio e a tutti quelli che incontreranno nel futuro. Diciamo che il tema della mattinata è promozione dello sport e sicurezza stradale. Poteva essere il concetto che magari potevo lasciarvi nel mio indirizzo di saluto. Io credo che in questo caso un concetto chiave che vale sia per chi utilizza la moto, ma vale credo per tantissimi. Cos'è il saggio breve? Come si scrive il saggio breve? Per scrivere un saggio breve bisogna ovviamente avere una tecnica, grande errore. Non ci si improvvisa attori, non ci si improvvisa showman. Io credo che dietro ci debba essere sempre una preparazione, uno studio, ovvero sia un agire di testa, un agire di cervello, perché altrimenti rischiamo di perdere. Questo credo sia un po' il mio pensiero che volevo regalarvi oggi. Un grande in bocca al lupo a voi per il vostro percorso di studi, per il vostro futuro. Non siamo in un momento felice, sicuramente, non vorrei essere nei vostri panni, non vorrei tornare indietro, spesso lo dico. Oggi vedete qua al nostro fianco la divisa in anteprima 2014 che utilizzeremo nella prossima stagione. Fondamentale è stato il sostegno delle istituzioni per dotarci di questi DP, dispositivi di protezione. I guardrail sono rivelati pericolosi, in modo particolare per i motociclisti. Dopo l'urto, infatti, il motociclista viene sbalzato dalla moto colpendo il guardrail. Anche da parte mia segno del volontariato di maggiore qualità che questa regione in maniera rilevante continua a di grande lavoro. Sono particolarmente lieto di aver ascoltato il sindaco di Rivercano, un amico con il quale abbiamo condiviso il percorso,
e mi dispiace che gente come voi la avvicina alla sua professione. Ai ragazzi voglio dire questo, mettete insieme i due video che Daniele De Corte, al quale va un mio personale ringraziamento per l'impegno e la dedizione che ci mette. Dentro tutto c'è la passione, c'è la popolarità, c'è lo sforzo, c'è la fatica, c'è la durezza della salita, che è un po' lo specchio della vita e lo specchio anche della solidarietà importante. Ci sono questi uomini che con il loro impegno fanno gli angeli custodi. Non sia una giornata di quelle che siamo stati ragazzi tutti, poi siamo diventati padri, abbiamo avuto figli, e ogni volta che c'è un'occasione magari per saltare una lezione diventa importante, perché speriamo che si concretizzi veramente con la seguente motivazione: per la sensibilità dimostrata tesa alla salvaguardia dei motociclisti. Padrone di casa al preside Durì, che ha accolto l'invito di ospitare questa manifestazione all'interno del suo istituto scolastico. Saluto l'amico Riccardo, il sindaco di Rivedalcaro, presidente della provincia di Udine, l'onorevole Pietro Fontanini. È davvero un'emozione per me ricevere questo riconoscimento importante, immeritato, caro Daniele, perché io ritengo che un amministratore pubblico di quella che è la percorribilità delle nostre strade. Voi state facendo un lavoro importante, un lavoro encomiabile, che è quello di garantire la sicurezza delle manifestazioni, di partecipare ad un convegno per la Biker Fest a Lignano, e devo dire che l'emozione che ho provato quando ho sentito quel giovane che ha portato questi mezzi, dobbiamo sempre avere la testa che ci guida. Lì ho avuto dei brividi soprattutto per il modo con cui ha reagito questo giovane a questa, a chi mi ha preceduto, il mio collega e attuale sindaco di Codroico Fabio Marchetti, questo progetto che voleva lasciare che fosse il tempo a correre, non la velocità quando Grazie, sia perché la struttura dell'auto non permette la totale visibilità in tutte le direzioni, sia perché la mente umana risulta difficile notare qualcosa che si suppone non dovrebbe esserci. Sono Silvio Rinaldi e ho avuto l'incarico di illustrarvi quelli che sono i prodotti più utilizzati dai motociclisti per la sicurezza. In particolar modo, come già stato detto, sono tutte evoluzioni di studi che sono stati effettuati per le competizioni. Il quinto livello di conoscenza della lingua inglese può avvalersi. Vi spiegherà un momentino quali sono tecnicamente i metodi di funzionamento dell'ABS classico e come bisogna comunque guidare una moto con l'ABS. Non è che l'ABS risolve i problemi, è parte integrante di un complesso di sistemi di sicurezza. Che non capiterà mai a me. Vi racconto un aneddoto. Questa mattina una collega che stava raggiungendoci ha avuto un piccolo incidente stradale e per fortuna aveva l'airbag, vero Sabrina? Ecco, quindi siamo molto più vulnerabili sulla strada di chi guida la macchina. Noi qualsiasi inconveniente, urto, scivolata, andiamo per terra. Andando per terra dobbiamo fare i conti con
urti, ostacoli fissi, l'asfalto, veicoli, per cui dobbiamo cercare di renderci la vita poi difficile, molto difficile, oppure avere conseguenze tragiche. La prima cosa a cui abbiamo pensato da tanti anni è proteggere la testa e basta. E per proteggere la testa ovviamente hanno creato dei caschi sul mercato, dei caschi che hanno un pretensionatore. Il sogolo non necessita più la stretta manuale, ma funziona come una cintura di sicurezza. Voi lo mettete, schiacciate il pulsante e lui si adatta. Funziona o non funziona? Non lo so. Dopodiché, per aumentare la visibilità del casco, quando usate l'elemento è costituito da uno strato che ricopre la parte esterna del casco e esercita esattamente la stessa funzione del cuoio capelluto che avvolge la testa. Scivolando sulla calotta ne limita la rotazione. La rotazione della testa causa lesioni gravi e incurabili al cervello nei primi millisecondi che si durante quest'infinitesimale lasso di tempo di 15 millisecondi che si svolge il tutto. Quando succede quello che gli scienziati chiamano l'impatto rotazionale, il nemico più letale. La testa è naturalmente protetta. Penso che molti di voi avranno lo scooter, indossano, tolgono... Giusto per chiudere in bellezza, come si suol dire, quando ci si mette il destino infame c'è poco da proteggersi